UAB adeato in zona, sorvolo avviato. Prendiamo il fuggito. UAB adeato in zona, sorvolo avviato. UAB pronto al sorvolo. Guardi a scuoterare conquistati. Abbiamo una corretta robot. Corretta robot distrutta. Vito in posizione. Pronto al sorvolo. Guardi a scuoterare con te. Bombardamento di precisione alleato. Attenzione. Guardi a scuoterare con te. Oh! Oh! Oh!